Ciao a tutte! Nuova nail art! Ho iniziato stendendo una base e ho utilizzato questa della Trebosi Diamond Nail Hardener e poi ho fatto due passate di questo smalto olografico della Color Club che è l'Eternal Beauty. Ora sono andata ad opacizzare l'anulare e il medio con un top coat effetto matte, ho utilizzato questo dalla Kiko ed ora andrò ad utilizzare la pittura acrilica nera e andrò a fare una decorazione sulle due dita. Sul medio farò una decorazione diversa. Con un po' di top coat vado a mettere un brillantino per dare un po' di luce qui e qua. Concludo ora la nail art con il top coat e utilizzo questo dalla Mesauda, il Crystallac. Questa è la mia nail art Love Paris. Spero che vi sia piaciuta, al prossimo video, ciao ciao! Ciao!